Il mio nome è Ilaria Esposito, ho fondato nel 2019 il marchio Junkol, che in maniera creativa e in progress ha cercato di riutilizzare oggetti e materiali dismessi attraverso la creazione di oggetti di design e accessori genderless. Ad oggi i materiali a cui siamo più interessate e che compongono le linee dei nostri accessori e dei nostri complementi d'arredo sono principalmente le vele delle barche, che sono tantissime, sono fatte dai materiali più disparati e più differenti tra di loro. Si passa dal nylon, che è leggerissimo, coloratissimo e che si presta soprattutto per le linee di abbigliamento e di borse leggere, al dacron delle classiche vele bianche, delle rande, dei fiocchi, che è un materiale molto pesante, molto resistente e che dà struttura ai prodotti, e quindi con cui realizziamo per esempio poltrone e sedute, oltre che delle borse iconiche come la borsa che dà il nome alla linea con cui realizziamo i prodotti, I Was a Sale. Per il resto ci sono altri materiali che più che upcycling provengono da una rete locale di relazioni e di stakeholders con cui noi costruiamo la nostra attività giornalmente e quotidianamente. Sono Concetta Chillemi, sono socia di Junkol e all'interno di questa realtà mi occupo soprattutto di ciò che riguarda la produzione. Il prodotto che noi realizziamo ovviamente ha a che fare con un materiale riciclato, per cui inevitabilmente ogni cosa che vogliamo creare deve essere sperimentato, perché ogni materiale riciclato ha una sua caratteristica specifica, per cui inevitabilmente stimola la nostra creatività. Junkol incarna i valori dell'artigianato nella misura in cui si adatta a soluzioni innovative rispetto a quello che è il materiale che arriva o che viene conferito in questa nostra piccola attività. Non solo si adatta al materiale, ma ci si adatta in un'ottica di sostenibilità e quindi in un'ottica di risparmio e di riutilizzo il più possibile di quello che già si ha, e si adatta anche a seconda di quelle che sono le esigenze del cliente e quindi del committente, secondo le sue esigenze particolari.